Roger. Ehi, un cacciatore! Sì, un vagabondo in meno. No! Sono a terra! Una seccatura in meno. Sto perdendo la tangue! Sto perdendo la tangue! Sono preso! Un attimo! Finito! Andiamo! Bomba armata! Sono a terra! Mi hanno preso! Sono a terra! Sono a terra! Sono a terra! No! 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 Bene! Pier atterti crediti! Dareman! Persona. Sì! Troppo? Guarda! れ אר Va! Soldi! Devo medicare! Iarpy! E uno è andato. Uno in meno. Vai, meno uno. Ok, fatto. Prendi il comando. Devo rattoppare. Ok, fatto. Finito, muoviamoci. Capiti. Finito, andiamo. Sto perdendo la sangue. Affumichiamoli. Non si vede. È a terra. Sono ferito. Mi hanno preso. Cacciatore, attenzione! Dai, coprimi. Coprimi le spalle. Ok, fatto. Finito, muoviamoci. Guarda, bravo! Guarda, bravo! , E stiamo sopra. Prova a rialzarti. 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 Come oggi una lanciata Versaglio a terra Non vedo niente Bomba armata, occhio Sono a terra Qualcuno mi aiuti Ok, fatto Finito, andiamo Uno in meno Sì, un cacciatore in meno Affumichiamoli E a terra Sì, un cacciatore in meno Sì, un cacciatore in meno Mi hanno preso Mi servono medicine, coprimi Meno uno Meno uno Mi hanno preso, bel lavoro Ora tocca ai vicini Amplichiamo il comando che l'area è trova Sì, un cacciatore in meno Sì, un cacciatore in meno